come sempre mi hanno abbandonato tutte le volte succede così se solo mi fermo a far la pipì resto solo qui nella valletta resto abbandonato che amici ragazzi non ci sono più ah povera com'è sedotto o abbandonato eccoli sei pazzo dai toglilo e basta ma che non ce la fa toglierlo via la vertigo giusto perché sei un amico e non perché esatto no non di lì però che ti viene addosso boh salta spampi salta che è alto abbastanza boh bello che ha fatto aperitivo dov'è già morto era già in calca te le sfisciate no è tanto buono dal verde che non è spampi vuoi fare l'aperitivo questo è buono questo era buono questo qua sì questo qua è un ombrellone è già troppo grande no quello lì ah quello sì quello lì è muffito sì andiamo lo facciamo non lo facciamo mai eh infatti lo facciamo quando le specie di lombardi lo facciamo